Ciao a tutti, sono Alessandro Campanini, proprietario e fondatore del mastro birraio del birrificio Doppio Malto di Erba, provincia di Como, in Lombardia. Ho fondato 10 anni fa, adesso mi trovo qui nel mio stand a Rex di Rimini 2014. Questo è il nostro furgone, sono appoggiato al nostro furgone e facciamo le consegne nel raggio di 5 km, è un Fiat 1100 del 48. La mia azienda è nata, ho cercato di unire la passione della birra artigianale con la buona cucina, sono figlio di cuochi emiliani da generazioni, per cui ho aperto un brew pub. Il brew pub è un ristorante, è una fabbrica di birra con la mescita all'interno di un ristorante, per cui in qualsiasi dei nostri tavoli dove mangi puoi vedere noi che facciamo la birra. Facciamo 8 birre, con queste 8 birre sono tutte mie ricette. Praticamente sposiamo tutte le famiglie di birra, dalla Pils fino a una chocolate stout scura, e hanno avuto riconoscimenti a livello mondiale ed europeo, sono state giudicate in tutti i concorsi del mondo, negli Stati Uniti, a Londra International Challenge abbiamo vinto 3 medaglie d'oro mondiali. L'ultima a ottobre, 4 mesi fa, a ottobre 2013 all'European Beer Star abbiamo vinto l'oro con la nostra Bitterland, una birra con 5 lupuli americani che ho selezionato in 2 anni di viaggi, in 5 piantagioni, in 5 stati diversi. Uno dei lupuli che uso lo coltivano gli Amish nella contea di Lancaster in Pennsylvania, per cui birre particolari. Sono state apprezzate appunto perché all'inizio c'è proprio, dalla nascita della ricetta, c'è proprio una ricerca delle materie prime nobili che vado a cercarmi girando tutto il mondo. Noi la birra la facciamo solo con acqua, malto, lupolo, lievito, l'unico ingrediente segreto è la passione che mettiamo nel birrare le nostre birre. Questa è la nostra birra. È importantissimo il cappello di schiuma della birra perché fa in modo di non fa entrare a contatto il prodotto con l'aria, per se no si ossiderebbe. Per cui buona bevuta a tutti e buon appetito a mangiare bene e non solo.